si è imballata la GoPro, non sono riuscito a fare il video, ho fatto solo il 360, va bene. Ho fatto anche un bel pezzo, una bella strada venire su che si tira bene, le rettilinee, curve belle larghe, belle lunghe. Guardate che spettacolo qua, fantastico. Qui c'è il K, adesso facciamo 2 foto e partiamo.
andiamo giù, andiamo a fare il passo Giau adesso.